Comune di Scafati, Givova, Regione Campania presentano Notte Bianca Scafati quinta edizione, la città in vetrina, sabato 21 settembre, ritorna l'evento più attese, arte, cultura, intrattenimenti, sport e tante occasioni per lo shopping, ospite musicale Salda Vinci in concerto, cabaret con Nello Iorio da Made in Sud e poi Tommaso Romano, Luca Sepe, Notte Bianca Scafati quinta edizione, oh ti aspettiamo! Per info www.comune.scafati.sa.it